Ciao amici e bentornati in un nuovo video qui sul mio canale. Quest'oggi vi voglio portare un tipo di contenuto, diciamo, particolare, perché voglio poter parlare della mia esperienza su YouTube attraverso 11 domande, di cui 10 le ho prese dal canale di Matt Mattins, un altro youtuber che non conosco ma che appunto ho trovato casualmente poco fa quando cercavo il materiale per fare questo video, ovvero le 10 domande di cui 11 sono composte e che vi sto per porre. Dunque, perché ho iniziato a fare video su YouTube? Ho iniziato a fare video su YouTube perché ritenevo opportuno sperimentare anche la potenzialità di questa piattaforma per diffondere i miei messaggi. E altro da dire, niente. Che ha ispirato ad iniziare il suo percorso su YouTube. A dire la verità non mi ha ispirato nessuno, ecco, semplicemente raccogliendo un po' dai vari canali ho trovato uno stimolo che mi ha suggerito di provarci. Poi vabbè, io non sono una persona popolare, quindi non ne traggo nessun vantaggio a livello di business e nemmeno mi interessa, anzi. Però se vogliamo possiamo fare il nome di Mr. Hyde, che è stato l'ultimo tra gli youtuber che ho seguito e che mi ha molto colpito per il suo modo intelligente di usare la rete per diffondere dei messaggi di denuncia nei quali praticamente metteva sotto l'occhio del riflettore quella che è la verità di YouTube, per, diciamo, smascherare un attimino l'uso improprio della rete e di YouTube in generale. Chi ritiene sia un riferimento per chi vuole diventare uno youtuber, io non credo che ci sia uno stereotipo di punto di riferimento, ma un pochino da uno, un pochino dall'altro, prima o poi ognuno troverà parte di sé che può portare come contenuto, ecco. E se vogliamo, appunto, uno di questi youtuber, come dicevo nella domanda precedente, sicuramente è Mr. Hyde, perché mi è molto piaciuto il suo format, no? Cioè non è uno che semplicemente si mette lì, fa video e non porta contenuti come quelli che magari fanno semplicemente dei video divertenti, che per carità sono leciti e sono belli anche quelli, piuttosto che video dementi, piuttosto che video ignoranti, che video stupidi, eccetera eccetera, ma porta video di contenuto al pro di far aprire gli occhi alla comunità di YouTube. Hai intenzione di collaborare con altri youtuber? A dire la verità io non ho mai collaborato con nessuno youtuber, ma mi piacerebbe farlo, perché no? Nel senso, se c'è qualcuno che mentre mi segue apprezza anche ciò che io faccio, beh, io sono qua, mi contatti pure e vediamo che cosa si può fare, ecco. E niente. Dove trovi le idee per i tuoi video? Le idee per i miei video non le trovo semplicemente da qualche parte, le trovo sia attraverso la rete YouTube e comunque canali di social media, appunto, e la realtà,
diciamo, dove vedo che c'è qualcosa che secondo me merita di essere messo in evidenza, al pro di fare discussione o al pro di fare dibattito e di condivisione, eccomi qua che io tiro fuori l'argomento che comunque spazia sempre all'interno dell'ambito del sociale, della società e dei valori del volontariato, perché comunque a me di parlare di altro non mi va, cioè io dico quello che mi sento e non quello che ritengo sia più giusto per fare visualizzazioni, clicco o quant'altro, non mi interessa. La cosa più bella di essere uno youtuber, qual è la cosa più bella di essere uno youtuber? La cosa più bella di essere uno youtuber appunto è quella di poter sperimentarsi e di comunicare anche attraverso un metodo diverso dai soliti social network dove ti nascondi dietro un monitor scrivendo cose, mettendo magari foto che non rappresentano la realtà. Poi c'è da dire anche che, come ha fatto Mr. Hyde, inizialmente lui portava la maschera, ma poi appunto l'ha tolta, quindi anche quello è stato un buon messaggio, ovvero arrivare ad una consapevolezza di se stessi che ha portato appunto a non temere l'idea di porsi per quello che si è. La cosa più brutta di essere uno youtuber? Beh, la cosa più brutta di essere uno youtuber è comunque la stessa risposta che si può dare. Qual è la cosa più brutta di essere visibili? Cioè, io non credo nella visibilità fine a se stessa, credo alla visibilità a un pro di causa. Perché se tu sei visibile solamente per portare un contenuto che ti porta denaro, beh, in quel momento non dico che sei egoista, ma non poco ci manca, ma devi pensare che, oddio, se porti un contenuto semplicemente per essere visto, che comunque è degno di un valore a sé stante, quale per un artista la sua arte, porti comunque un qualcosa di positivo. Mentre nel mio caso è il contrario, io non voglio portare qualcosa tanto per portarlo, ma mi auguro di poter portare sempre contenuti di interesse e di riflessione per chi mi segue. E quindi la cosa più brutta è essere giudicati senza conoscere le reali motivazioni che portano una persona ad esporsi, soprattutto quando sono persone bellissime, tra virgolette, come me, proprio di quelli che quando le guardi svieni, sì, ma so io perché svieni però, quindi non vedo perché la gente debba permettersi di giudicare una persona semplicemente perché armata di tutte le buone intenzioni viene attaccata accusandola di essere appunto tutt'altro tipo di persona e di avere tutt'altro tipo di fine che non quello che è realmente, come nel mio caso, quello di poter portare un messaggio. Se mai è stato riconosciuto dal vivo? Dunque, per quello che riguarda YouTube no, perché comunque non ho mai avuto incontri dal vivo con altri miei seguaci, se non appunto i miei amici che a loro volta mi seguono sul canale e che ringrazio di farlo semplicemente col cuore e di stimolarmi ogni giorno a dire fallo, perché comunque è una cosa buona. Sono stato riconosciuto e questa cosa veramente mi emoziona molto per quello che riguarda invece il mio progetto sociale Vostra Brianza. La gente mi vede sui giornali quando ci vado e
E poi mi è capitato una volta, è stato la sera di San Valentino, soprattutto quella volta lì mi ricordo che un ragazzo si è avvicinato, mi ha riconosciuto, mi ha dato la mano e si è inchinato. No, voi direte questo è matto, no, ma invece è successo veramente e la cosa mi emoziona veramente tanto, al che dopo io gli ho detto ma che cosa stai facendo? Cioè nel senso io sono una persona come tutte le altre e lui mi fa no guarda io ti stimo per quello che fai quindi è giusto così e da lì praticamente ha iniziato un'amicizia che anche se non ci vediamo tutti i minuti, tutti i giorni o magari ci vediamo una volta ogni tanto, l'amicizia comunque prosegue. E un'altra volta invece, vi giuro, ero nei pressi del posto di lavoro di mio zio e di mio cugino. A un certo punto gli arriva lì un cliente, amico appunto di mio cugino, e mi fa io lo so chi sei, tu sei Whatsapp Brianza. No, io non sono Whatsapp Brianza, io sono Alessandro Villa e sono una persona qualunque. Whatsapp Brianza è ciò che io faccio. Poi beh, mi è capitato anche qualche volta di essere riconosciuto in posta, di gente che mi ferma, di gente che mi ferma per strada, che mi fa i complimenti perché mi vede sul giornale e io non capisco cos'è tutto questo clamore solamente perché appari sui media, quando invece se non apparissi sui media sarei semplicemente un povero sfigato. Riflettiamo anche su questo. Cosa ne pensi della comunità italiana YouTube? Beh, io, come ho detto prima, penso che purtroppo la community italiana di YouTube sia una community varia e ognuno porta i propri contenuti. C'è chi porta dei contenuti appunto positivi, di riflessione e quant'altro, ma purtroppo devo anche ammettere che c'è gente che usa questa piattaforma per portare dei messaggi sbagliati al pro di clickbait al fine di fare business attraverso delle visualizzazioni praticamente rubate o semplicemente delle visualizzazioni che catturano perché si vedono scene di bullismo, di maltrattamento, di sesso e io questa cosa non ci sto assolutamente e spero che YouTube Italia e anche YouTube in generale quanto prima provvedano a regolamentare ulteriormente l'utilizzo di YouTube e di effettuare maggiori controlli su quelli che sono gli innumerevoli caricamenti che quotidianamente vengono fatti e che portano, direi, al malesempio il più delle volte. Che rapporto hai con i tuoi youtuber? Devo dire che appunto per quanto pochi siano è bello comunque sentirsi dire dalle persone vai avanti, continua che fai bene, hai fatto una bella cosa, hai detto qualcosa di giusto e questo mi gratifica sinceramente e spero quindi di riuscire ad andare avanti sempre così. Ma qui appunto arriviamo all'ultima domanda, l'11ª, che ho aggiunto io per concludere il discorso, e che cosa ti aspetti per il futuro da youtuber. Dunque, per il mio futuro da youtuber non ho aspettativa se non quella di poter con molta umiltà riuscire ad arrivare in un contesto sociale molto più grande e di contenuto reale perché io credo veramente nel messaggio che voglio portare e di conseguenza mi auguro che chi veda i miei video, come è già capitato in passato, possa chiamarmi per darmi l'opportunità di dire la mia dal vivo, in faccia, a quattro occhi, perché è facile nascondersi dietro degli schermi quando
poi nella vita reale sei tutt'altra persona, ma come mi vedete io sono anche nella vita reale, quindi il mezzo cattolico mi va bene, ma fino a un certo punto, perché è mio interesse poter arrivare alla gente reale della vita quotidiana di tutti i giorni. E niente, queste sono le 11 domande alle quali ho voluto rispondere per poter dire con delle guide quello che è il mio percorso su YouTube e quello che in generale è il mio pensiero su YouTube, sugli YouTuber e sui messaggi che vengono veicolati attraverso questa piattaforma. Detto questo, mi scuso se il video è un po' mostro, ma stavolta mi sono dovuto accontentare di tenere lo smartphone in mano perché sono attaccato alla corrente e non riuscivo a incavallettare giù il telefono e continuava a cadere, l'ho rifatto il video 100 volte. Detto questo, scusatemi se mi sono dilungato troppo, vi auguro una buona continuazione, una buona visione dei miei contenuti, degli altri contenuti di YouTube Italia, e se vi fa piacere non chiedo né pollici né commenti né condivisioni, ma lascio a voi il buon merito di pensare a cosa fare dei miei video, sperando che arrivino prima o poi da qualche parte, perché il mio sogno è comunque quello di riuscire a essere utile veramente per qualcuno. Ciao a tutti e a presto al prossimo video. Ciao ciao!